cedo la parola all'onorevole Giorgio Merlo, giornalista professionista, che con Donacattin ha cominciato a far politica quando aveva i calzoncini fuori, perché Donacattin è stato l'unico grande vero leader cristiano che ha sempre puntato perché i giovani maturassero un'esperienza tale da poter arrivare nelle istituzioni del nostro paese. La parola a Giorgio Merlo. Sì, grazie. Io ringrazio molto il mio grande amico di Forze Nuove, Gianfranco Rotondi, perché noi siamo nati insieme nel movimento giovanile e tale restiamo. Perché? Perché aver introdotto questa 2 giorni molto interessante sulle prospettive politiche del nostro paese, partendo da un ricordo, riflessione sul magistero politico, istituzionale, culturale e sociale, che credo sarà sviscerato nei prossimi eventi di Carlo Donacattin, credo che sia un buon inizio e che ipoteca anche la buona riuscita del convegno. Io mi limiterò, visto che sono molto gli interventi, a fare telegraficamente una premessa e 3 telegrammi. La premessa è questa. Noi ce lo dobbiamo dire, qui siamo tra amici, però non svegliamo nulla di nuovo se diciamo che Donacattin continua ad essere un leader politico ed uno statista, perché lo è stato, sostanzialmente rimosso dalla storia politica italiana, sostanzialmente dimenticato dalla cultura politica italiana e non granché valorizzato dalla storiografia italiana. Le cose non avvengono mai a caso, c'è sempre un perché. E io credo, come molti hanno già evidenziato su questo terreno, che questo elemento è frutto anche di una costante che perdura nel tessuto culturale del nostro Paese. Noi sappiamo tutti, lo dico senza alcuna polemica, come ovvio, che la cultura politica, l'informazione è quella che conta. La rilettura della storia del nostro Paese e della nostra democrazia, il peso degli intellettuali che continuano ad avere nel nostro Paese sono sostanzialmente riconducibili alla cultura della sinistra italiana. Cambiano i tempi, il Partito Comunista non c'è più, scorrono le stagioni politiche, però questo tarlo continua a caratterizzare in profondità, direi quasi nelle viscere del nostro Paese, la lettura culturale della società. Lo dico questo perché Donacattin sotto questo profilo era proprio l'emblema, quasi quasi è il personaggio che deve essere dimenticato. Perché? Perché in tutta la sua lunga esperienza politica ed istituzionale e anche culturale contendeva la rappresentanza dei ceti popolari e soprattutto della mitica classe operaia ad un altro grande partito che a livello quasi dogmatico la rappresentava, il Partito Comunista Italiano. E questo lo contendeva in un territorio, come sa molto bene il Presidente Quaglia, che rappresentava la capitale della Torino e rappresentava sull'altra versante il regno più raffinato e più bello del padronato italiano, no? Ecco perché allora quando si parla di Donacattin, che non era un democristiano scomodo, era un democristiano anomalo, perché da sempre intendeva interpretare e rendere contendibile un pezzo di società che per motivazioni quasi dogmatiche doveva appartenere quasi per diritto divino ad altri. Lui questo lo ha sempre fatto, lo ha sempre tradotto nella concreta iniziativa politica e questo è, a mio parere, anche un elemento che lo ha portato e che lo porta a non essere ricordato come dovrebbe essere. Non a caso quando è stato definito, perché lui l'ha definito con questo bello slogan, il ministro dei lavoratori, aveva proprio messo il dito nella piaga, cioè faceva capire che la Democrazia Cristiana, che non era dipinta come un partito per tanti anni, che era soltanto l'espressione dei ceti popolari operai, aveva anche questa vocazione, perché l'interclassismo di quel partito, all'interno dell'interclassismo di quel partito c'era una realtà, un pezzo politico e culturale che rappresentava e che si faceva interprete
di quelle esigenze, non a livello accademico-scientifico, a livello politico e legislativo. Volevo fare questa premessa perché a volte forse uno si interroga: ma come mai, quando si ricordano i grandi avvenimenti politici del nostro Paese, uno statista che ha contribuito a determinarne l'orientamento e il condizionamento non viene ricordato? Questo è l'elemento di fondo. Io l'ho raccontata in termini un po' a livello di sciabolata giornalistica, ma è bene non dimenticarlo questo aspetto. Ed è bene che chi continua a credere del suo magistero questo lo continui a dire. Primo telegramma. Al di là di questa riflessione, secondo me dovuta, Don Accatenga è stato un interprete autorevole e qualificato di una tradizione culturale, quella del cattolicesimo sociale, che per molto tempo è stata molto importante nella geografia dell'area cattolica italiana, ma che non riusciva a superare la dimensione testimoniale, o meglio, era inserita nella società, si faceva carico dei bisogni e delle istanze di quei ceti popolari, era una realtà che autenticamente rappresentava un pezzo di società, ma che poi stentava a tradurre questo in una progettualità politica concreta. Ecco, la svolta di Donat sotto questo aspetto, nei lunghi anni che l'ha visto protagonista di una componente all'interno e leader di una componente all'interno del suo partito, è stata molto importante, perché è riuscito a trasformare, essendo interprete di questa lunga tradizione ideale e culturale presente nel mondo cattolico italiano, a trasformarlo in una operazione politica raffinata, qualificata ed importante. Questo, secondo me, è stato un elemento non secondario che ha visto proprio in Don Accatenga un protagonista di primo piano, poi con Franco Marini, in modo minore, in altri contesti. Ma sotto questo versante il cattolicesimo sociale ha giocato un ruolo molto importante, un patrimonio di idee, di valori, di principi e di interpretazione della società che, lo dico sommessamente questo, non è che possiamo qualunquisticamente oggi archiviarlo, perché le tradizioni politiche non si archiviano, le archiviano solo i teorici dell'anno zero in politica, cioè quelli che fanno coincidere la propria discesa in campo con l'inizio di una nuova fase politica. Poi vediamo che fine fanno, no? L'ultimo anno zero che è nato è quello del 2018 del populismo grillino, abbiamo visto come hanno sbattuto la testa. Ecco, questo era un elemento che secondo me va ricordato e che può essere oggi recuperato, certamente con un linguaggio contemporaneo, dopo l'ubriacatura della stagione populista che, piaccia o non piaccia, ha attraversato orizzontalmente la società italiana e ha contagiato anche molti nostri settori, cattolici democratici, cattolici popolari, cattolici sociali compresi. Ecco perché rileggere Don Accatenga, e ringrazio Gianfranco per aver dedicato una sessione di questa 3 giorni a Donat, è importante perché significa rileggere anche l'attualità e la modernità, certo occorre rinnovarle ed adeguarle ai tempi contemporanei, di una grande tradizione culturale. Secondo telegramma, terzo e poi chiudo. Don Accatenga credeva profondamente nella democrazia. Io ho avuto la fortuna di seguire, grazie a Claudio, che ringrazio anche per la sua presenza, 2 riviste che ha fatto. La prima ero troppo giovane, ho fatto la tesi di laurea su 7 giorni, ma Don Accatenga era uno che credeva nella democrazia, ma poi lo dirò dopo questo, credeva nell'elaborazione culturale, ma credeva soprattutto in un principio: la democrazia non poteva mai essere compressa. Ecco perché ricordo Claudio, perché ho dovuto leggere molti articoli, leggevo molti articoli, scrivevo molti articoli. La democrazia non poteva mai essere compressa. Credeva nella democrazia dei partiti. Se vi ricordate la grande polemica all'Assemblea Nazionale degli Esterni del 1981, quando la polemica fu fra lui sostanzialmente e Pietro Scoppola, altro grande intellettuale cattolico, che sosteneva un po' la tesi della democrazia delle persone. Lui gli contrapponeva la democrazia dei partiti, che non a caso ritorna oggi nel dibattito politico contemporaneo, quando lo diceva Polito l'altro giorno, la necessità di far ritornare la politica dei partiti, no? E non soltanto la politica del governo. Credeva nella democrazia dei partiti,
Non a caso chi veniva a Saint-Vincent nella stagione in cui Forze Nuove era forte si ricorda già allora, quindi eravamo negli anni '80, la polemica con la gestione demitiana del partito, no? Quando già Donat denunciava le ipotesi cesariste, sono scritte su Terza Fase, la deriva personalistica e soprattutto la spettacolarizzazione della politica. Ed eravamo ancora in una fase dove la democrazia dei partiti era ancora molto forte. Ma dico questo per dire che nel partito lui intravedeva, questo lo voglio dire, perché è stato uno degli elementi che ci ripeteva quasi ossessivamente ai corsi di formazione dei giovani di Forze Nuove. Mi ricordo sempre una volta a Biella quando ci disse, e lì ci fu un applauso, no? Perché poi un tempo si studiava anche, le cose si capivano, no? Quando anche un leader le diceva, il partito è lo strumento democratico per eccellenza, capace di far sì che i ceti popolari passano da classe subalterna a ceto dirigente del nostro paese. Questa era la concezione del partito di Carlo Donat-Cattin, non uno strumento di occupazione delle istituzioni, ma uno strumento di elaborazione. E la democrazia che dicevo prima dei partiti, e quindi la necessità che i partiti fossero interpreti di una storia politica, si accompagnava però sempre al pieno riconoscimento del pluralismo. Lui difendeva il sistema proporzionale sotto questo aspetto, secondo la miglior tradizione democratico-cristiana, difendeva il partito interclassista, ma difendeva il pluralismo forte all'interno della democrazia cristiana. Poi c'era sempre la polemica, giusta, tra la differenza tra le correnti di potere, non dico quali erano, ma è facilmente capibile, e le correnti di pensiero, no? Cioè quelle che producevano cultura, producevano politica, ma che producevano anche iniziativa politica. Di qui la sua avversione nei confronti di qualunque deriva presidenzialista, cesarista e autoritaria dei partiti. C'era sempre una frase, lo disse mi pare nell'89, l'ho letto recentemente facendo il libretto su Franco Marini, quando parlava delle riforme istituzionali e della concezione dei partiti, disse una frase molto bella, molto semplice. Se volete capire qual è la proposta che un partito fa sulle riforme istituzionali e sulla concezione dello Stato, è appena sufficiente verificare come quel partito pratica la democrazia al suo interno. La polemica ovviamente era contro qualche partito dell'epoca, ma l'obiezione era centralissima, Tu capisci cosa pensa un partito delle istituzioni quando verifichi come quel partito pratica la democrazia al suo interno. Nei partiti personali, nei partiti dove la nomina viene dall'alto, nei partiti dove gli organi democratici e collegiali sono degli orpelli, nei partiti che finiscono con la fine della popolarità del leader, è evidente che l'impianto istituzionale non può che essere autoritario, perché riflette ciò che i partiti debbono essere. Ecco perché allora, quando diciamo che credeva nei partiti come strumento di democrazia, non possiamo non dire che credeva anche e soprattutto nel plurale, credeva talmente nella politica che non ha mai anteposto le scelte ideologiche alle scelte politiche. Anche la famosa polemica sul preambolo, scritto di suo pugno, come tutti sappiamo, e mi scuso se molti amici di Forze Nuove questo lo sanno, ma quando lui scrisse allo stato dei fatti, cito tra virgolette, 1980 febbraio, non ci sono le condizioni per un accordo politico e di governo con il Partito Comunista dell'epoca, non aveva fatto una scelta anticomunista in quanto scelta ideologica o dogmatica, faceva una scelta politica perché la basava sui contenuti della politica economica, come diceva lui, della politica istituzionale, della politica sociale e soprattutto della concezione della democrazia e dello Stato. Quindi nessun cedimento alle ideologie, al dogmatismo, al clericalismo, nulla di tutto ciò, solo basato esclusivamente sulle scelte politiche. Credo che questo vada detto anche perché la cultura politica di Donat-Cattin non è mai stata una cultura politica ispirata ad un dogma ideologico. Terzo ed ultima riflessione, e qui riprendo quello che ricordavo poc'anzi citando Claudio. Nella sua lunga esperienza politica, tutti lo sappiamo,
Donacattin è stato anche un grande giornalista, ma al di là di questo ha sempre prestato una grandissima attenzione alla politica intesa sì come azione e organizzazione. E noi in via Stampatori a Torino, come sa bene Nino Giachino qui presente, o Beppe Novero, lo sappiamo bene cos'era, convocava le riunioni per organizzare la corrente, ma ogni qualvolta c'era un'iniziativa organizzativa, sempre, c'era sempre il pensiero politico che la animava e la giustificava. Dico questo perché le 3 riviste che lo hanno visto interprete e protagonista, 7 giorni, e in 7 giorni ha dato un contributo decisivo al rinnovamento della politica italiana. Terza fase è stato un punto di riferimento non per la democrazia cristiana, ma un punto di riferimento con cui si doveva confrontare la politica italiana. Lettere piemontesi, più modestamente, era uno strumento subalpino, ma altrettanto importante, che lui seguiva indirettamente. Però cito queste 3 riviste per dire che cosa? Per dire che la sua era una concezione della politica dove si doveva elaborare cultura, declinare il pensiero e tradurlo in iniziativa politica. Questo è stato il suo carisma, questa è stata la sua grande personalità, non riscontrabile in tutti gli altri leader politici. Chi più dedito all'organizzazione, chi più dedito alla cultura, chi più dedico all'azione di governo. Lui lo è stato tutte e 3. Per questo è stato un leader. E come disse una volta, il carisma o c'è o non c'è, è inutile darselo per decreto. Aveva ragione sotto questo aspetto, cioè quando uno riesce a contemperare questi 3 aspetti. Però in questo, e chiudo veramente, Forze Nuove è stato anche un luogo politico importante. Mi ricordo sempre, questo lo disse un'altra volta, a Pinerolo, in mia città, dove c'era un corso di formazione, disse scherzosamente tra un convegno e l'altro: Forze Nuove è come una squadra di calcio, ha allevato molti calciatori, dopodiché hanno giocato in altre squadre. Era vero, perché la scuola di formazione, la scuola di politica, la scuola anche di uno stile della politica che è stata Forze Nuove, la sinistra sociale della democrazia cristiana, è stata una cosa straordinaria. Basta ricordare i numeri. Una componente che quando andava bene contava l'8%, quando andava male contava il 5%, aveva la forza e l'autorevolezza qui, in questa sala ancora da ristrutturare, e là al Biglia di dettare l'agenda della politica italiana ogni anno a settembre, non con i membri di Forze Nuove, non con i membri della DC, ma con la politica italiana. Venivano da Donacattin perché sapevano che i temi che emergevano da San Vincent erano temi che dominavano e caratterizzavano poi l'agenda politica italiana. Questo è stato un leader, questa è stata una politica, questa è stata una stagione che ha formato una classe dirigente. Ecco perché quella famosa battuta di Pinerolo, cioè sui giocatori che poi andavano a giocare in molte altre squadre. Lui non si lamentava di questo, perché sapeva che quando c'erano poi delle persone preparate, prima o poi il confronto era sempre costruttivo. Ecco, io credo che chi ha a cuore ancora le ragioni della politica intesa come capacità di iniziativa, capacità di organizzazione, volontà di farla attraverso l'azione democratica dei partiti, non possa non rileggere il magistero, non il testamento è una cosa funeraria, il magistero politico, culturale, istituzionale e sociale di uomini come Carlo Donacattin. Io personalmente con molti altri amici lo faccio perché attingo, non perché sono, come disse una volta San Vincent, sono l'ultimo, anche riferendosi al mio cognome, l'ultimo allievo della mia nidiata. Così mi presentò, io tremavo già quando mi presentò così, perché poi mi faceva così prima ancora di cominciare. Quindi. Però lo dico perché da quella fonte lì si possono trarre ancora delle indicazioni utilissime nella stagione politica contemporanea, soprattutto dopo l'esaurimento e il progressivo tramonto dell'ubriacatura populista, qualunquista e antipolitica. Grazie. Grazie Giorgio per l'appassionato ricordo di Carlo Donacattin.